in spagnolo si Bernato eduardo Bernato in prima c'è un perro che corre con un altro perro, a chiesa o tra gente, ma sta tornando uno, bella questa, è rossa, lo scemmo che va girando, va a giocare con tutti, ora la dottora ora tiene la duda che è tiriaco, le ha cambiato la comida, antes di cambiarle otra cura, perché ha detto, miriamo quale le hace bene e quale le hace male, ora ora sta perfetto, sta comendo come un loco, però la prima cosa è comida ipoenergente, vale lo stesso che l'altra, per me l'altra o l'altra o l'altra o l'altra o l'altra o l'altra o l'altra è uguale.